3, 2. Non hai più albe di colombi saltellanti sulle pietre a becchettare briciole di pane, trincerati a nascondiglio sotto i cornicioni, all'assalto dei branchi in perpetua transumanza col capolione in testa, ridenti mascheroni di un nero carnevale. Città assalita e violentata, città sconvolta dagli odi di fazione, comune medievale, dilaniato da guerre d'ambulanti e gondolieri, capeggiato da lieti albergatori, feroci timonieri di carri di ciarpame da spacciare a turisti amici e ai loro imbonitori nel nome del denaro e del leone. Città senza futuro né presente, bordello, giostra e baraccone, senza anima, senza battito vivo d'esistenze, città impotente che sei di tutti e di nessuno, prostituta, ciarliera d'altra vita, ma fedele ogni notte al suo lampione. Città senza alcuna fede, senza più gioia né dolore, senza nemmeno la dignità di chi sa morire senza clamore. E di noi che fummo tuoi, e amammo un tempo i tuoi muri scrostati, il mormorio sommesso dei tuoi lenti canali. Di noi ti resta la stanca rabbia che si fa rassegnazione, della tua laguna, dolce di silenzio all'imbrunire, un lungo canto che va a finire. La poesia che abbiamo appena sentito è di Francesco Sassetto, un poeta veneziano. Benvenuto Sassetto negli studi di Venezia TV. Dunque, questa poesia è proprio indicativa di una Venezia, proprio come è stata definita tra le righe, una prostituta. Perché? Cosa c'è in Venezia che è cambiato, che non va più, che ferisce i veneziani? Io sono nato 50 anni fa a Venezia, ho sempre vissuto e quindi ho visto giorno per giorno i cambiamenti. I cambiamenti in una città sono normali, ma alcuni cambiamenti e l'accelerazione di cambiamento proprio degli ultimi anni è spaventosa. È spaventosa perché porta, secondo me, alla morte della città. Il fenomeno sotto gli occhi di tutti, peraltro, più devastante è quello del turismo. Si chiama tecnicamente monocultura turistica, fosse cultura. È un turismo di massa fuori da ogni controllo che ha svuotato la città. Lo sappiamo tutti, l'elenco potrebbe essere lungo, i negozi sono spariti, i veneziani soprattutto sono andati via. I veneziani, gli ex veneziani si trovano a Mestre, a Marghera, a Spinea, lungo tutta la riviera del Brenta, come fino a San Donatese, al Trevigiano, e la città si è snaturata. Rimangono i monumenti, rimangono le pietre, rimangono le chiese, e anche quelle cominciano a cedere. Io mi ricordo che non si sentiva per anni un incidente tipo una caduta di una colonnina o di un pezzo di muro, adesso sono sempre più frequenti anche sui giornali di ieri, fessurazioni gravi, eccetera. Io dico, almeno salvate la città. Alcuni giornalisti inglesi, con il loro spirito un po' caustico, ma tutto sommato anche vero, hanno detto, anche seriamente, trasformatela in un parco tematico con ingresso, con biglietto, dove si fa il giro, come nella Venezia in miniatura, con i monumenti, perché ormai non è una città. Dico, l'Italia è piena di città d'arte. Sono stato di nuovo a Firenze 3 giorni fa, ha gli stessi problemi, un turismo enorme, ma rimane Firenze, cioè rimangono i fiorentini, rimane il parlato, rimane la gente che si incontra, che si vede, così. Questa Venezia è sparita. Io a Venezia non conosco quasi più nessuno. Questo è molto triste perché significa che anche i veneziani, quelli che sono nati e cresciuti in laguna, decidono ad un certo punto che non ce la fanno più e sì, quindi abbandonano la loro città, che non è una città facile comunque da vivere da sempre, perché ha delle difficoltà con cui ci si scontra quotidianamente, però sta diventando sempre di più, un po' come la definiscono in molti, una Disneyland, un parco giochi. Sì, si abbandona perché
anche i costi sono altissimi, non sono sostenibili da tutti, per cui molti preferiscono andare dove gli affitti sono un po' più accessibili, dove i costi sono più bassi, e così vengono proprio a mancare i veneziani. Rimangono molti anziani e i turisti che ormai comprano, sappiamo benissimo che metà Venezia è stata acquistata dai cinesi, dai milanesi, dagli americani, da tutto, importa poco da chi, e tutto diventa merce da vendere, che sia giro in gondola, che siano le cartoline, ma anche le cartoline. Una volta c'erano editori che stampavano delle bellissime cartoline anche in bianco e nero, adesso sono tra le cartoline più brutte che si possono vedere in giro per il mondo. Ecco, io sono fortunato perché sto in un quartiere, anche se non è giusto chiamare quartiere, ma a San Francesco della Vigna, Castello, che è ancora molto veneziano, molto popolare, ci sono ancora negozi, conosco persone, quindi vivo quella dimensione che era proprio la vera dimensione veneziana, quella degli incontri, delle chiacchiere, delle osterie. Le osterie ci sono, ma solo la parte esterna, la facciata. In realtà dentro, anche come prezzi, sono ristoranti di lusso, dove il piattino di polenta e schie costa quello che costa. Ecco, a San Francesco della Vigna c'è ancora questa vivibilità, questa conoscenza di persone, però, e qui c'è un episodio secondo me estremamente interessante. 4 anni fa una troupe belga è stata alcuni giorni e ha girato un cortometraggio di mezz'ora proprio sulla vita del quartiere, dall'alba al tramonto, l'apertura delle saracinesche, proprio bello, la gente che parla, il sagrestano, il parroco, l'idraulico, il calzolaio. Abbiamo ancora un calzolaio lì, che ormai a Venezia sono rari, come tutte le categorie di lavori manuali, è difficilissimo trovarle, e è bello, bellissimo. Però poi uno rimane a pensare, se girano un documentario su un quartiere ancora della Venezia, no, come un po' di tempi che fu, ricorda più il convegno di studi, il museo, che la vita vitale, vera, così. Mi hanno regalato poi il DVD della cosa e ero contento perché, ripeto, è stato un bel lavoro. Però poi ho pensato, insomma, della mia Venezia e di tanta parte di vita che ho vissuto, di persone così, mi rimane un DVD, e questo è un po' triste, sì. Ecco, che cosa è cambiato nel corso degli anni? Ad esempio, parlavamo del fatto che un tempo c'erano gli artisti di strada, ora non si vedono più, questo è uno dei tanti esempi. Sì, è un esempio magari piccolo, ma secondo me molto importante, che dà proprio l'idea, la dimensione è cambiata. Venezia è una città piccola, c'è l'acqua intorno, quindi se tu porti una marea di persone deve stare là, non ci sono vie di fuga, diciamo, no? Anche i grandi eventi che si fanno e si fanno continuamente dopo il concerto di Pink Floyd, dove se non c'è scappato il morto è stato un miracolo, si era detto mai più grandi concerti a Venezia, il mai più largamente deluso, perché i grandi concerti continuano. Per carità, non ho niente contro Asnavour, ma ci sono altri luoghi più adatti a concerti di dimensioni in cui comunque arrivano camion di attrezzature. E io ricordo che gli artisti di strada c'erano moltissimi, di tutti i paesi, si mettevano nei campi. Venezia è una dimensione piccola, raccolta, a parte la piazza, il campo, ci stanno bene 20, 30, 50 persone, non di più. E allora arrivava il chitarrista, il piccolo gruppo teatrale, e c'era un rapporto diretto anche con l'artista, e spesso era una persona estremamente colta. Mi ricordo che ancora anni fa io ho conosciuto un arpista cileno, un suonatore di arpa cilena, che è una piccola arpa, ho comprato i CD, li ho ancora, siamo ancora in contatto. Adesso sono spariti, era scappato dal Cile di Pinochet, quindi un rapporto umano, mi raccontava, io gli chiedevo per quel pochissimo di spagnolo che conosco, che non c'è più. E le grandi mostre sono bellissime, sono certamente importanti, che Palazzo Grassi sia diventato una sede espositiva tra le più prestigiose del mondo, va bene, però non può mancare anche l'altra faccia, la cultura, non è solo la grande mostra, la Biennale, la mostra del cinema,
e forse, anzi, non è proprio a volte là, è da tutt'altra parte. Ecco, nonostante le tante difficoltà nel vivere a Venezia, lei comunque ci rimane, comunque continua ad amarla. Perché? Rimango, sì, è un amore e odio ormai, perché era un grande amore una volta. Adesso la difficoltà, io insegno a Preganziolo, alla scuola media di Preganziolo, per cui per andare al lavoro sono un pendolare e i tempi di percorrenza non sono quelli del treno lunghi, sono quelli da Piazzale Roma, da Ferrovia, a casa mia, a Castello. Una traversata che in linea d'aria è ridicola, ma che come tempi si fa più presto arrivare a Bologna. I vaporini sono intasati, valigie, traffico di persone, di oggetti. Rimango perché sto pensando sempre, potrei vendere la casa e andare a Mestre. E poi rinvio, perché dico c'è tempo, sento tante persone che sono andate a Mestre, hanno fatto lo stesso ragionamento e dicono ci manca Venezia. A Venezia, bene o male, ho le mie radici, sono nato, sono proprio impastato del modo di vivere, di sentire di Venezia e so che mi mancherebbe veramente, quindi amore e odio per questo. Certe dimensioni veneziane soprattutto, che ancora in qualche ritaglio della giornata, della settimana ci sono, la sera e la notte. Venezia è una città fondamentalmente notturna. Una volta la vita a Venezia era notturna. Adesso il turista arriva la mattina, alle 8 è stanco o riparte con i famosi lancioni che anche quelli non dovevano attraccare, poi attraccano allegramente ovunque. E quindi la città torna come quella di una volta. Si può passeggiare, c'è silenzio, c'è quiete e questa dimensione del camminare, del sentire insieme, in compagnia, sentire i passi, sentire il suono proprio dell'acqua, dei canali, la luna, uno può seguirla nel suo movimento e può pensare. Venezia è una città che spinge alla riflessione, all'introspezione, uno può sentirsi anche solo, ma forse molto meno solo che in tante folle, in tanti momenti molto più vivaci. È una grande metafora per me Venezia, lo è sempre stata, tutto in movimento. Venezia non è mai uguale a se stessa perché c'è l'acqua e l'acqua appunto si muove e nel muoversi, per esempio, i riflessi dei palazzi, delle case, dei pali, delle rive cambiano continuamente. Io ricordo, non ho mai visto, camminando pur per la stessa calle, la stessa riva, mai visto la stessa immagine. È sempre mutevole, perché è soggetta al movimento dei canali, delle maree, e quindi questa città che è sempre uguale, ma cambia continuamente. E la trovo una grande metafora e mi ha aiutato molto spesso a dare l'ispirazione, l'idea così di partenza di tante poesie scritte sia in italiano sia in veneziano. Ecco, a questo proposito c'è una poesia, Notturno, che potremmo leggere proprio ai nostri telespettatori che racconta di quella che è Venezia di notte. Se vuole può leggerla. Sì. Infatti è ambientata proprio, e questa è una poesia vecchia che ho scritto molti anni fa, ed è partito proprio da un pensiero, da una situazione comunque di una Venezia notturna, e infatti si intitola proprio Notturno. Vorrei che un passante solitario in una sera abbandonata e scura, quando ritornando, la testa frastornata di risa e di parole, più non penso, recasse con sé, dono tanto atteso, la notizia della mia ventura, mi svelasse che non sei tu, mia ombra, il mio solo senso. E non fosse cifra oscura, formula o teorema quel messaggio, ma si leggesse chiara come fede da seguire la certezza che essere soli non è nostra condanna, che non siamo fantasmi di passaggio. La luna s'offusca tra le nubi nell'aria che s'annera, mentre sciaborda ancora sulle rive monotono il frangente, unica voce questa alla mia muta preghiera,
cantilena antica, i viaggiatori della terra soliti andare, ponte dopo ponte, senza sperare, senza sapere niente. Ecco, questa è la Venezia che ispira un poeta, ma che ispira anche un artista con i suoi colori, ma anche un musicista. Ricordo un film, Anonimo Veneziano, che proprio la descrive in tutta la sua bellezza, ma anche in tutta la sua tristezza. Sì. Questa immagine. Ecco, adesso stiamo vedendo proprio le immagini dell'acqua. L'acqua è l'elemento che caratterizza Venezia per eccellenza, infatti, no? Con i suoi 1000 riflessi, i suoi 1000 colori. Ed è l'acqua dei canali, è l'acqua della laguna, noi nasciamo sull'acqua. E quest'acqua è anche poco conosciuta, cioè va guardata l'acqua, vanno guardati i canali. Venezia non è una città che si può dare un'occhiata. La gita Venezia per vedere Piazza San Marco può andare bene, ma dirai ho visto Piazza San Marco, non ho visto Venezia. C'era un bellissimo libro che era proprio Perdersi a Venezia, ed era una guida, perché la vera guida ti insegna a perderti. Anche perché la strada poi a Venezia la ritrovi sempre. A New York è più complicato, e anche a Milano. Pensavo all'acqua anche della laguna, la laguna che è affascinante e sta diventando anch'essa purtroppo un motivo di business, di affare. Lo leggiamo sui giornali, episodi anche folcloristici aperti, ma tutti noi veneziani siamo stati in laguna, in barca, a remi, a motore, e girare laguna era come per chi sta in terraferma fare la corsa in macchina in collina o in montagna o andare a camminare. E certe immagini rimangono impresse, e rimangono impresse molte della laguna. La laguna ha le barene, queste terre emerse che rimangono sempre scoperte dall'acqua, e ha tutta una natura che vive intorno. Mi ricordo che io ancora molti anni fa avevo visto spesso i granchi. I granchi ci sono dappertutto a Venezia, nell'ambiente lagunare, ma ho osservato in un momento particolare, cioè quando uscendo dall'acqua cercano di risalire la superficie della barena per raggiungere la terra, la solidità della terra, in uno sforzo incredibile, perché si arrampicano in pratica in verticale. E questo granchio che rimane lì arrampicato e che poi sembra non ce la fa più e spesso ricade giù. Io qua vedevo proprio un parallelo, una similitudine fortissima anche sul piano emotivo con la vicenda umana. Quanti sono i nostri sforzi, le nostre fatiche, spesso che falliscono così, eppure miriamo ad andare su e poi ricadiamo. E su questo, dopo anni che ho visto questa immagine, ecco la venezianità, uno se la porta dentro, ce l'ha nell'anima, ma vuol dire ancora più nello stomaco. Sono riuscito a scrivere una poesia su questo, se posso. Ecco, una poesia, tra l'altro, lo diciamo subito, in dialetto. In dialetto. Quindi poi parleremo anche dell'uso del dialetto. Prego, la legga pure. Che si intitola appunto Granzi. E un attimo, quando si cerca una cosa. Quanti anni se passai sui toccavei e sui meman, quanti foghi destuai e che vodo adesso in fondo ai cae, tante robe fatte e desfae, tirai su e cascai come vien giù i castelli dei putei davanti al mar, corriva l'onda più onga che tutto destira e coverse de sal. Semo gransi, rampegai a fadiga su un tocco de barena, tiremo il cuore a cercare il cielo alto, sopra l'acqua che sbrissa parighebi, avanti in driva a rosegare a terra che ne tiene a gara. A ogni spuncion de piera se branchemo, a tutto se tacchemo, coesate il cuor, sbrissemo pian nel pocio che ne ingiotte. Molto bella, molto significativa. Grazie. Ecco, parliamo anche dell'uso del dialetto nelle sue poesie. Io ho sempre usato anche il dialetto, fin da bambino, poi il mio bilinguismo unico era più italiano-dialetto, parlavo sempre indifferentemente italiano-dialetto, e il dialetto mi è sempre piaciuto.
Ora gli interlocutori, il dialetto è quasi sparito in realtà, perché il dialetto vive come ogni lingua, o se non è più parlata muore, si perde proprio il lessico, le parole. Le proposte di legge, essendo io un uomo di scuola, di imporlo come materia scolastica è assolutamente delirante, non si può imporre una cosa che non si parla, che non si più o molto meno. E in poesia il dialetto veneziano, ma vale per tutti i dialetti, mi torna utile proprio perché a volte ha dei suoni intraducibili, delle parole che sono intraducibili, e un certo suono, in poesia il suono è parte integrante del significato, non è solo quello che una parola vuol dire, ma il suo suono cosa evoca, che emozione trasmette, cosa riesce a comunicare già dal suono che ha. E certe parole che sono intraducibili, e allora viene naturale scrivere in dialetto, farne una traduzione, poi è come tradurre da una lingua straniera, cioè si perde moltissimo. In questa poesia Gramsci, per esempio, quel verso finale, sbrissemo pian nel poccio che ne ingiotte, se lo traduciamo, scivoliamo piano nel fango che ci inghiotte, non ha il poccio, poccio è questo suono, è indescrivibile, intraducibile. È intraducibile. Sì. Allora il dialetto come il questo... poccio anche del resto, no? Infatti. Non mi piace una cosa, non mi piace che è un equivoco che spesso ai premi letterari cui partecipo si ritrova, cioè il dialetto quando è usato in forma strumentale, in forma ideologica, come la nostra lingua, viene spesso usato appunto per altri scopi. Ora, che il dialetto sia un elemento forte di un'appartenenza, di una comunità, di un essere gruppo sicuramente, ma che diventi una chiusura è assurdo, che diventi un altro elemento di casa nostra, per dire è assurdo. Casa nostra, Venezia poi è ridicolo, perché se c'è una città che è stata sempre aperta, cosmopolita, che ha accolto culture, conoscenze diverse, lontane, è proprio Venezia. Quindi il dialetto sì, ma ben venga la lingua italiana, che è quella che mi permette di parlare con un calabrese e capire cosa dice. Ecco, prima di iniziare questa nostra intervista parlavamo del turismo a Venezia. Lei ha detto una cosa che mi ha molto colpito. Una volta noi i turisti ci offrivamo di accompagnarli, sì. Ora invece siamo quasi diventati intolleranti. Sì. Perché? Che cosa ha scatenato tutto questo? I numeri, la quantità e la qualità. Il turismo è un turismo di massa, in fondo lo è sempre stato, però la massa si può controllare, un turismo andrebbe comunque guidato, andrebbe educato, non può esserci un continuum nell'anno, finisce Natale, attacca Carnevale, finisce Carnevale, attacca qualche concerto, cioè c'è un mese e 2 all'anno, quindi proprio le quantità, le masse enormi, intasano le cali, intasano i campi, intasano i vaporini. Noi pendolari, e Venezia è una città che ha un numero enorme di pendolari, di persone che risiedono in terraferma e vengono a lavorare nei bar, nei negozi, negli alberghi di Venezia, con le stesse fasce orarie. Si era tentato una linea anche della CTV solo per i veneziani, è stata attiva qualche mese, poi l'hanno chiusa perché o troppo pochi o troppi, insomma non andava bene. Mi sembra che manchi anche la volontà però di riuscire con scelte coraggiose a gestirlo questo turismo. Certo che è difficile, ma i problemi di questo tipo è ovvio che sono difficili. E poi è un turismo sempre più becero, sempre più così, che non dimostra un amore, un desiderio reale di conoscenza, dimostra più andiamo a divertirci a Venezia, perché è divertente, perché tutto è un po' ridicolo. Mi ricordi, io sento i commenti nei vaporini, passa un motoscafo di Vigili del Fuoco e ridono, con tutta l'acqua che c'è a Venezia cosa servono i Vigili del Fuoco? E glielo insegnano i bambini, no? Perché rovinati i bambini, così. E il turismo, non dico colto, perché non è colto, ma interessato, è ormai proprio di pochissimi. Una volta il turista era interessato, veniva già preparato. Mi ricordo che specialmente i francesi, in questo, ma non solo i francesi, venivano e cercavano una certa calle, un certo capitello, e la disponibilità dei veneziani era enorme. Io stesso abito in una zona vicino alla chiesa della Bragola, dove dietro il vecchio convento c'è una delle pochissime vere da pozzo quadrate di Venezia, sono 3 in tutta Venezia.
E il turista voleva vedere e non la trovava perché era un giro di calli, di candellette, difficilissimo. Io mi ricordo che anche se dovevo andare al lavoro, di corsa lo portavo di persona, ma con piacere. Adesso io spingo perché altrimenti invece di impiegare un quarto d'ora per arrivare a casa ci metto mezz'ora. Davanti a uno sportello bancomat io dobbiamo sempre muoverci in anticipo, perché c'è sempre una coda. E questo rende difficile la vita e la impoverisce. Uno si chiede perché? Perché il turismo ormai è interpretato solo come un fatto di denaro, portano soldi. Infatti adesso anche si parla di questa tassa, di questo contributo, e perché no? Ma scusa, onestamente, se io ho i soldi per alloggiare in albergo a Venezia, avrò anche i 2 o 3 euro da pagare, da contribuire. Personalmente pago una tassa di asporto rifiuti che non ha uguali in tutta Italia e non penso di produrre io di questi rifiuti. Quando ci sono stati grandi eventi, i netturbini fanno 2 o 3 turni straordinari e questo ricade poi su chi vive a Venezia, quindi che almeno questo vada un po' distribuito, ma uno potrebbe anche passarci sopra questo. Il turista è sempre stato ben accolto, ma Venezia è una città fragile, è piccola e le quantità, i numeri non hanno uguali, non hanno precedenti e sono tutto l'anno. Questa è la cosa che proprio fa saltare i nervi veneziani, per cui diventiamo, me ne rendo conto, maleducati, diventiamo antipatici, ma vorrei vedere loro al posto nostro. Per questo molti non veneziani definiscono i veneziani snob. In realtà vivere e lavorare anche a Venezia non è semplice, non è affatto semplice, muoversi anche magari avendo fretta, è difficile correre da un posto all'altro perché bisogna farsi spazio. Certo, la difficoltà è anche proprio... ma questa è sempre stata, lei diceva giustamente una cosa, quando c'erano i veneziani, anche trasportare, io mi ricordo, io ho fatto personalmente 2 traslochi e riunivi gli amici, c'è da portare un frigorifero, diamo una mano agli amici, poi l'amico aveva bisogno, si chiamava in favore, questo era normale, si diceva far marsaria. Allora, domenica Francesco fa marsaria, tutti si riuniscono e si portano i mobili giù dalle scale con una faticaccia, ma allora è un disagio che diventa comunque un momento di socialità, poi si va a bere il bicchiere insieme, si va a cena insieme, si costruisce una comunità e venendo meno gli amici, neanche questo non è più possibile, ci si rivolge alle ditte di trasporto, molto più efficienti, molto più efficaci, non c'è il rischio di un graffio al mobile che una volta, può immaginarsi bene, scendendo così era molto sportiva, va bene, da una pacca, ma in fondo costa gusto che sia, ecco. Poi i trasporti si fa pagare, e tanto. Quindi se il mio computer ha un problema, io devo mettere in conto di portarlo a un riparatore possibilmente vicino e comunque che devo trasportare un hard disk per